Sapevo di Israele e di una verità. Sono andato in Galilea. Le verità diventavano due a tenersi compagnia. Ho visto gli ulivi a distesa per chilometri di strade moderne e asfaltate e muri scorrere poco lontano. Sono tornato e stavolta non riuscivo a vedere. Gerusalemme stava sopra la terra e io, troppo ignorante o presuntuoso per salire. Le verità diventavano tre. Ho conosciuto i poeti guerrieri di Gaza e di Giordania. Le verità cominciavano a lottare fra loro e, tornato a Gerusalemme, si confusero e fusero in mucchi con arabi, ebrei, palestinesi, israeliani, statunitensi, tedeschi, russi, cinesi, turchi, giordani, svedesi e noi, naturalmente, bravi da italiani, come fosse un convegno. Come scrive il poeta, lei sta in alto, ancora più del Monte Carmelo, insieme, forse, stanno sopra la terra. Tornerò ancora in Israele. Le gambe tremano e cerco nel cervello qualche verità simile alla realtà. Andrò ancora ad Haifa e sul Monte Carmelo, cercando, scavando fra ricordi di ciò che credevo sapere. Niente era ed è vero. Tutto ciò che sappiamo non viene dagli occhi né dalle orecchie. Abbiamo visto e ascoltato per anni santoni, giornalisti, preti, capi di Stato che usano il termine pace, che non c'è fra due amici né in un condominio, figurarsi fra popoli. Ho visto ancora dal basso Gerusalemme, ma non troppe. E lei non si dà a nessuno, ma si dà a tutti. Le verità si trovano, forse, da qualche parte in questa terra di infermi e santità, ma so che inutilmente andrò ancora cercando e per tanto tempo.